50 sinistra piena doppia chiude con destra 5 scorri 50 20 arpa molto sinistra 4 diventa subito chiude con destra 5 scorri in sinistra piena 70 sinistra piena sta in centro e al cartello torna a sinistro destra piena 50 e destra piena 40 per destra piena sta in centro 30 alle rocce sinistra 5 osa 20 occhio sfiora destra con subito sinistra 4 in destra piena 30 al cartello sinistra 5 secca perché tarda molto a destra 4 meno 20 viscia su ponte 30 sfiora destra per sinistra 4 per destra piena 50 destra piena tripa continua diventa 4 più chiude i fili 20 al muro destra 3 più chiude per sinistra e torna a destra ritardo a sinistra 5 osa 40 ritardo a sinistra 4 meno scorri no per destra 4 più osa per sinistra piena 50 viscia con coraggio 70 al prato destra 4 con sinistra 5 continua per aggello destra 4 stringe per destra 3 più scorri ritardo a sinistra 3 meno con destra piena 50 destri lupo sinistra 4 dentro viscia media con destra piena 100 al vuoto sacrifica sfiora sinistra 5 dentro con subito destra piena 30 al cartello sfiora sinistra 4 con accenno destro con leoni invidio stai a destra sinistra 3 scorri 20 sinistra e destra 3 scivola alla zebra ritardo a sinistra 3 scorri 40 destri ritardo a molto sinistra 3 con destra 4 scivola 50 al cartello destra 4 meno scorri 40 per destra attack e sinistra attack destra 4 meno con sinistra piena doppia 20 sinistra e destra attack alla zebra torna a sinistra destra 5 più scorri 20 destra attack forse sporco questo contorno a sinistra destra 4 con sinistra piena diventa alla casa rosa tieni 30 destra 5 più scorri 40 fiscia e al cartello sinistra 4 scorri 20 destra attack per sinistra attack 50 destri sinistra piena 20 diventa 5 meno no al cartello destra attack forse a cancia 20 20 destra e sinistra attack sfiora destra per sinistra 3 con destra 3 meno no 50 alla franna sinistra 4 scorri per sinistra 3 meno per subito destra 4 più sporca 70 sinistri al cartello destra 4 più scorri con sinistra piena doppia continua 70 e cartelli destra 4 come è andata? bene no te ti sei trovato bene mi sono perso via un po' l'inizio grazie a te grazie a te